Action Loft Vincent Lyonath, il vostro poeta pop rock preferito. Il titolo della poesia che oggi vi andrò a recitare è Riprenderò il mio volo. Se vi piacerà lasciate tanti bei like. Riprenderò il mio volo nel cielo del miracolo. Ogni luce di stella, un epico spettacolo. Sentire con tutto me stesso la calorosa bellezza avvolgente dell'universo. Rinascerò, mi evolverò in ogni attimo.